dojo. Non lo so, brother, siamo un collettivo buono. Te lo porto ancora nel senso qua su sto suono. Solo che uno spacca figa mentre il capitano è frocio. Cos'hai sulla collana? Tua madre puttana. Se lo posso spiegare bene hermano non dici niente. È un rabo, quello che tu citasti, che risaliva la corrente. Di che taglia è la tua maglia? Più o meno quella tua o quella di tua mamma. Infatti questa roba sai che è una scienza. Raga, ho detto davvero una cosa esatta. Ti sei affezionata così tanto a mia mamma? Beh, una brava signora, dico abbastanza. Se alla fine sei un coglione, mi sono affezionato a casa tua un giorno, mi offerto anche la colazione. Come mai non ti sei fatto la barba? Perché scopo lo stesso, brutta piaccia. Non me ne frega un cazzo che ti spappolo. Tu invece che puoi fare il figo con questa tipo faccia d'angelo. Basta! 4 quarti! Adesso fa, cioè 4 barre al parte schietto, subito. Sì. Vai! Hai altre tute a casa? Assolutamente, ne ho persino un paio. Quindi devi stare zitto che Cristo il mio armadio armamentario è leggendario. Ma un paio nel senso che ne hai una o due? No, ne ho due, dico che ognuno ha le sue e devi stare zitto, sono leggendario, perché a Clark Kent non parli del vestiario. Ascolti Ligabue? No, ascolto i 99 posse. Quindi frate, ognuno ha le sue perché da quei tempi sgancio bombe come i colle. Ti ho servito la populistata? Abbastanza, ma sei tu una puttana sfigata. Per questo motivo la presenza in pratica e se stai peccando di intelligenza tattica. Muruputo Claver Gold. Tutte e due bro, io ti chiedo soltanto perché no. Quindi devi stare zitto, ci penso e ti penso, ti porto nell'inferno con un verso dantesco. Io lo esco a caso, cosa cazzo è, ma alla fine ti ho persuaso. Non lo so, alla fine io ti dico che non spacchi, sei scarso, sto facendo luce sui fatti. Sì, aspetta, io non te la scrivo, ma tu non capisci proprio come io me la vivo. Raga, io capisco il concetto, ma il giubbotto di tre taglie più stretto mi sembra una presa in giro. Ecco, una presa in giro, ghiaccia, io te la spiego perché questa è una minaccia. Schietto invece col giubbottino sta bene, questo qua lo indossa male perché è solo una palla. È solo una palla, devi stare zitto, io ti uccido. Per questo motivo sai che sopravvivo. In gara oggi sei più inutile di un preservativo in una sforbiciata. Una sforbiciata, brutta puttana, te lo spiego ancora, non lo so, pezzo di merda quando rimo. Non so che cazzo è questa cosa, ma anche se scopo una lella metterò il preservativo. Metterò un preservativo, devi stare zitto come rima. Per questo onesto proprio non ti do una monetina. Raga, mi hanno dato una ventina, io sono un po' aspro, servivo un dolce vita. Serviva un dolce vita, cazzo stai dicendo, alla fine capisci che io dopo vinco la partita. Questa roba si spezza. A tutte le volanti un grizzly è fuggito dallo zoo di Venezia. Allo zoo di Venezia, cosa ti dico adesso tante? Per questo motivo fra non te la cavi. Mi ha dato lo scotch, sei ubriaco con nastro isolante, tanto che ti isolano gli isolani. Tipo gli isolani o stili strani, ma tu ti devi togliere qua con i conterranei. Il mobile dopo che si può evolvere spacca man, solo Marrakesh chiedi alla polvere. Sì, chiedi alla polvere, cosa ti dico in frisa? Per questo ti combatto con la mia famiglia. Se perdi la finale il tuo piano ti fa più uscire di casa, tanto che ti mette il laccio alla caviglia. Adesso mi mette tipo il laccio alla caviglia, alla fine rappo e poi ti spaccio la famiglia. Cazzo me ne frega, io ne ho tante. Guardate questo raga, mia madre mi lanciava le ciabatte. Sì, ma vai tranquillo, le ciabatte. Ti riprendo la cadenza, frate, perché sono devastante. Il fatto che lui non è del mio calibro, se passa al metro di giudizio è imbarazzante. Imbarazzante, ne ho troppi, qua c'è il cucchiaio, è meglio che ti ritiri come Totti. Perché lo capisci che frate è una roba pratica, io sono psichico, questo è il cucchiaio di Alakazam. Lascia stare, per questo motivo fai il rap banale, sempre sulla track. Non so che cosa sia questo qua, però so che lo usi come plaga anale. Dopo togliti, perché faccio ancora queste rime e poi ricogiti, nel senso, cogiti. Guarda questo, è la tua carriera che se ne va a rotoli. Questo è proprio per la tua questo qui. Rappresenta il figlio di Paul Walker che gioca con le Twins. Perché alla fine non lo so che cazzo dici. Questo qua è un adesivo, difatti io
io sono un esplosivo, lui invece sta coi panini. Sì, perché praticamente a quando di me graviti e succhi. Per questo non dovete fare gli impavidi dei minuti. Pezzo di merda è l'ora del tè, sei la regina Elisabetta, io Vladimir Putin. Vladimir Putin, ti ammazzo belle hermano, sto accettando la sfida sì ma col guanto di Thanos. Cazzo me ne frega, alla fine io ne ho tante, anche se sei il mio capitano non ti tratto con i guanti. Con i guanti, perfetto, adesso porto lo stile di fisso, io rifletto. Raga, io non vi chiedo di accendere, chiedo a qualcuno se può accendere schietto. Sono tipo giorni nostri, per questo motivo sono il migliore ai giorni nostri. Ne so tante, aspetta te ne spiego tante. M'hanno messo Ghetto Blaster ma io giro con gli occhi rossi. Con gli occhi rossi, questa roba è tattile, mi sa che uccido questo rapper che mi pare facile, belle hermano, ha messo stock e per fatti col siciliano, me la voglio fare facile. No, perché crisi per programmi e ti allena. Ed è ovvio che ti sbrani stasera. Hai la maglietta così larga che se ti do un calcio in culo, frate, tu plani a Marghera. Perché lo capisci tu rincasi in gara. L'ultimo arrivato che prende il posto al numero 10 a Torino, Vlahovic e Dybala. Faccio l'hip hop, il domination Cristo. Lui è l'ultimo mentre io sono in pole position. Quindi sulla traccia Grisi te le aspetta perché in pista sono Sebastian Vettel. Ehi Sebastian, Vettel brutto stronzo, sei in pole position, no, tu sei frocio come un polpo. Perché lo capisci, questi qua non possono. Ho pretendo la vittoria perché ho visto il polpo ball. Devi stare zitto, ti uccido, ti giuro. Ho predetto la vittoria, raga, non me lo assicuro. Perché io sono il primo a scrivere il mio futuro. Sì, a scrivere il tuo futuro, bella, ci sta, perché te lo spiego con il rap nella città. Lui è stato sempre quello che prediceva il suo futuro, perché sappiamo tutti che Grizzly è un trans. È un trans, già si sa. E nel caso lo fosse, il problema dove sta? Quindi devi lasciare stare come prima la rivolta del pane e tu sei pansessuale. E sono pansessuale, te lo spiego perché quando rappo in pratica mi fa che fai cagare. Lui che mi batte paradossale, come un pansessuale che guarda un nudo integrale. Questa sera, raga, non muovevi. A rivolta non suoni. Non ti stanno cagando come se fossi una ninfomane in mezzo ai mormoni. Ai mormoni, ma come il Butang faccio rap e voglio mormone. Il cazzo me ne frega frate, non lo so sul gruppo. La vittoria non ho come il cash, non è everything around you. Cosa ti dico, eccolo. Tranquillo che il gruppo frate è Grizzly centrico. Sai che non ti fermo around you. La tua massa è tale che collassi su te stesso. Sì, collasso su me stesso, fai cagare perché spacca quando faccio doppia H. Tu hai la massa tumorale perché stai capendo frate. Non lo so compare, con la massa cerebrale io sono sapio sessuale. Sapio sessuale, tua madre è così grassa che se si tuffa in acqua nulla del prossimo bassa marea. Così grassa che ordina l'Atlantico con Campari per sorfare serve la Pangea. In rima, se tu ti tuffi ciccione tolgono tutti quanti i bambini dalla piscina. Quanto me ne frega qua la truppa, si parla di piscina, lui vince ma per il rotto della cuffia. Il rotto della cuffia è importante, per questo motivo il tuo livello è aberrante. Senti come rima, tra gli occhi rossi mano nel cloro. Io ti batto tranquillo in calcio e ciabatte. Sì, lui è bravo vero, io li ho propri, parla di occhi rossi. Adesso gli dimostro il drago nero, cazzo me ne frega frate con il sound. Sono gocce preziose, sono il mago nero, però del caos. Hai ragione, sbatti frate, ma questa volta la vince Grizzly in caso ti può archiviare. Anche perché il flow altalenante, da quanto rappi male, persino i veneziani hanno mal di mare. Hanno il mal di mare, alla fine belle hermano, ti ho devastato sul tracciato, sono migliorato, tu più bravo. Io c'ho il flow altalenante, ma ne ho tante, tu invece c'hai le panciali di Margherita Vicario. Margherita Vicario, ma puoi andartene, per questo motivo vai tranquillo, ne so tante, la tua vittoria si può infrangere. Sei più inutile del portaborracce nella squadra di pallanuoto ad Atlantide. Ad Atlantide si può infrangere, ma io poi lo sbacco, ne ho troppi, la sua vittoria si può infrangere sugli scogli
quindi per questa vittoria hai preso un granchio. Ho preso un granchio, devi stare zitto, ti assicuro. Per questo motivo sai che sono riconosciuto. La tua vittoria crepe e gocci, sei un vaso d'antiquariato e oggi mi sei persino caduto. No, vaffanculo, quando rimo il tuo vaso è quello di Ghost, perché sei un fantasma io ti uccido. Faccia di merda, lo sai, ti porto roba nuova, tu mi dici tipo al Kogan, questo è il vaso di Pandora. Aspetta, che scemo, per questo motivo lo sappiamo che al microfono lo meno. Ed è ottimo ne soltanto io e Ghostbuster, lui il fantasma, perché loro non lo notano nemmeno. Non lo notano nemmeno, ma alla fine questa spacca, lo capisci che c'hai stili brutti. Io sono tipo Casper, fra i selfie odiato come fantasma, ma va a finire che alla fine sono il più amato da tutti. Cosa critichi? Per questo motivo io ti chiedo ancora che cosa cazzo critichi? Che per spaccare nel freestyle italiano sei fuggito da casa tua che sembra Paranormal Activity. Paranormal Activity, è vero, cazzo dici, te lo riporto in Sicilia, ci stanno tutti i miei amici, quindi cazzo me ne fotte, non scordo le mie radici, ma sono salito al nord per alzare il livello. Alzare il livello, ci penso, ha rinnegato le sue radici, non è rigoglioso di talento. Ti dico la direzione, sulla tua barca sono l'albero maestro. Tu sei l'albero maestro, tu sample, mi fai le seghe, l'albero maestro, ma ti sparano alle vene. Di che stiamo parlando? Tu sei cazzo io sono danzo della fonte di una radice. Bravissimo, le presente le neonate. Stai guidando così tanto sembra l'olandese volante. Perché ci penso fratello troppa, nuoti controcorrente, mentre invece ho il vento in poppa. Ho il vento in poppa con l'olandese volante, ma io rappo e sono più devastante. Io oso, tu sono l'olandese volante, vuoi fare Orlando Bloom, ma fotti contro l'Orlando Furioso. I tuoi versi van persi, chi comanda? Prendi appunti per i punti di domanda. Per questo non mi fermi, io Jackson come Persi, l'olandese volante sono van persi con la Spagna. Io arrivo al dunque, perché sto stronzo, vi giuro anche la sbronzo, lo batto comunque. È come i colle del fomento, sulla sua sessualità punti di domanda ovunque. Punti di domanda dunque, in pratica ti schiaccio, per questo motivo ti abbatto sulla traccia. Come i colle del fomento, anima e ghiaccio, perché per il suo carattere ci prova con la barman. Ci provo con la barman, perché no? Ma alla fine io ti intopperò. Non posso dirla questa col flow, se non lo so di Venezia mi boicottano.